Montereale, diciamo, era considerata la porta della Valcellina. C'era un sentiero che dal Passo della Croce tra il Montefaro e Monte Iov scendeva giù e arrivava sotto Montereale e finiva a Maniago Libero. Quello era il vecchio sentiero di cui ci sono anche dei disegni, no? La stretta del Cellina, secondo alcune ipotesi, è il residuo del ghiacciaio antico del Cellina, che si era aperto la strada, poi ritirato il ghiacciaio, è rimasto il corso d'acqua che è continuato a scorrere, a macinare le rocce, no? Ecco. E credo che una delle poesie, uno che ha scritto bene questa cosa, è Federico Tavan, che parla proprio del Cellina, no? E il suo testo è questo, no? E sono un fiume, non mi fermo mai a fare bilancios. Nella mia vita non mi fermo mai a fare bilanci, tempo perso, no? E sono un fiume che sinta morint al mare, sono un fiume che andando a morire nel mare, mescolandosi le stesse ad altre acque, al Mosena, sgrifa, careccia claps, senza pensare sopra, un parcè, sa val la pena, s'arriva ad ora, se si ferma prima. Ecco, sentite anche qua, si può immaginare il corso del Cellina che macina al Mosena, a sgrifa, graffia, careccia, accarezza, sassi, e sono i sassi del greto del Cellina, senza pensare sopra, perché gli è capitato di scorrere lì. No? Come dice Federico, mi è capitato. No? Poteva capitare anche a te. A me è capitato così. No? Ecco. E se c'è un perché di questo scorrere, se ne vale la pena, se fa in tempo ad arrivare oppure se sparisce prima, se si ferma prima. Ecco, credo che questo sia una poesia che potrebbe essere anche musicata, musicando i suoni dell'acqua che scorre dalla Valcellina e che non scorre più, perché è stata fermata dalla vecchia diga, la diga di Pontentoi, poi da lì l'altra diga e infine dalla diga di Ravedis. Ne è nato il lago lì, prima il lago di Barcis e poi anche quest'ultimo lago. No? Ecco, Federico Tavan è stato una fortuna. Secondo noi qua lo consideriamo un regalo della vita, aver incontrato Federico Tavan. Quelle cose che ti capitano per caso e non sai perché. Ecco. Credo che anche studiando nel profondo, non solo fermandosi alla superficie, di quello che c'è nella Valcellina, tu vedi che ci sono cose che sono capitate non si sa perché. Il problema è come mai. Ecco. Come mai? Come mai, ad esempio, come nel museo archeologico, che è un museo archeologico importantissimo, questo di Montereale, tu lo trovi una spada in bronzo trovata nel greto del Cellina. È finita al museo. Gli puoi chiedere come mai sei qui? Ti racconta la storia recente, ma come mai era nelle acque nel greto del Cellina? Qualcuno l'ha buttata, perché l'ha buttata? È tutta una serie di domande che si possono fare ed è quello che secondo me bisognerebbe fare nei cosiddetti piccoli luoghi. Ecco. E Carlo Ginzburg ha usato il termine microstoria. Da qualcuno è stato capito male. Microstoria non vuol dire cosa, piccole storielle, ma vuol dire che in qualsiasi punto c'è dentro, nel piccolo c'è dentro la storia.
l'aveva scritto anche Gianni Rodari in una sua filastrocca: negli occhi del fringuello c'è un puntolino nero, ci sta il mondo intero con il suo brutto e il suo bello. Ecco. Dentro questi puntolini neri che noi troviamo nel territorio ci sta il mondo intero. E sono le persone che bisogna trovare dietro gli oggetti. Questo è il senso del museo, proprio trovare dietro gli oggetti quello che non si sa. Cioè io dico che da un museo si deve uscire con qualche verità provvisoria, ma con una costellazione di altre domande e di altre ipotesi. Tutto è collegato. Naturalmente, non evidentemente, bisogna cercare sotto quello che è nascosto, quello che non si vede, eccetera. No? Montereale è stato fin da epoca più antica un luogo di incontro di culture, di modi di pensare, di religioni diverse, qua, nel passaggio del Cellina, proprio, no? Che usciva proprio lì vicino alla chiesa del cimitero, dove c'è una sequenza archeologica, è stata scavata, bisogna raccontare meglio anche quella lì, da XIII secolo a.C. alla prima metà del I secolo a.C. Le acque erano luoghi sacri. Una delle ipotesi che si fanno è che questa spada sia stata donata alle acque. Dice: io mi presento a te disarmato, guarda, ti do anche la spada. Però, e se c'è qualcuno che vuol farti del male, io sono pronto ad aiutarti, ti do questa spada. E tu aiuta me quando devo attraversare il Cellina. Noi ci troviamo al centro Menocchio. Qua c'era la biblioteca un tempo, c'è anche sotto là c'è il centro sociale Menocchio, davanti c'è Piazzetta Menocchio con una fontanella in cui c'è una forma di formaggio che richiama il formaggio ai vermi. Menocchio ha fatto il mugnaio. Intanto è stato bruciato come eretico relapso, cioè recidivo, che era ricaduto negli stessi errori nell'agosto del 1599 a Portoguaro, con grande concorso di folla, no? E naturalmente doveva essere uno spettacolo, non venite a vedere cosa succede a quelli che vogliono pensare con la loro testa, no? Ecco. E Menocchio aveva fatto soprattutto il mugnaio, il contadino, lo stimatore di beni, l'amministratore anche dei beni della Chiesa. Ecco, ed era stato accusato dal Pievano di non andare a raccogliere il quartese, le decime che dovevano essere date alla Chiesa. Menocchio sta dalla parte degli ultimi, diciamo. Ecco. Dei Vangeli diceva che bastavano 4 parole: amare Dio e amare il prossimo, che per Menocchio voleva dire amare Dio nel prossimo, facendo qualcosa per gli altri. Luoghi importanti a Montereale, la centrale in Manisio, centrale idroelettrica, una delle prime centrali idroelettriche, per portare la corrente elettrica in particolare a Venezia, perché Venezia a quel tempo si stava sviluppando un'industria, aveva bisogno di energia elettrica.
per costruire la centrale, eccetera, e hanno lavorato circa 2000 persone. Dal punto di vista ambientale è veramente interessante. È interessante anche guardare la diversità della luce sulle montagne. Da momento a momento vedi che è già cambiata, no? La luce del mattino, quello della sera, eccetera, delle nubi, di tutte queste robe. È interessantissimo anche di quello. Ogni tanto ti viene voglia di fermarti a guardare le nuvole, no? Come quello di fermarti ad ascoltare il silenzio. Ci sono momenti in cui puoi godere, ascoltare il silenzio, soprattutto dentro in Valcellina e anche qua a Montereale. Senti silenzio e leggi il paesaggio naturale, il paesaggio urbanizzato a 360 gradi, dal muro del castello proprio. È diventato, mentre prima era un luogo di rifugio, diciamo, no? Adesso è diventato una specie di ballatoio. Magredi, terre magre proprio, terre magre. Perché qua l'acqua del Celina, abbiamo cominciato con la poesia di Federico Tavan, si arriva ad ora se si ferma prima. Le acque del Celina vengono assorbite rapidamente dalle ghiaie, riemergono alle sorgenti della Livenza, che è la linea delle risorgive. La roba importante è di trovare la varietà di ogni luogo, e continua, no? Ecco, che si porta dietro, che ha dentro il passato, ma nel presente ha anche il futuro. In quel puntolino nero c'è tutto, c'è il mondo intero, c'è l'universo. Lo devi trovare, non è facile, però è quello che si deve fare. Bisogna mettere i piedi sui luoghi, i piedi e la testa e gli occhi. Però non si può andare a cercare quello che si vuole cercare. È utile anche quello. Però bisogna avere sempre questa finestra aperta sulla possibile novità, sulla sorpresa, su quello che non cercavi, no?